Dunque, abbiamo visto cosa sono i social network, abbiamo visto quali sono i social network principali, abbiamo visto come popolare la nostra sezione Google. Parliamo adesso di come creare dei contenuti efficaci dal punto di vista della scrittura. Dunque, la prima cosa che dovete tenere a mente è che scrivere per la carta stampata e per il web sono due cose completamente diverse. Pensateci, se vi trovate di fronte, ad esempio, a un quotidiano, è normale trovare quantitativi elevati di testo. Se vi trovaste davanti allo stesso quantitativo di parole di testo online, probabilmente chiuderete il sito. Quindi ogni mezzo ha il suo registro. Per scrivere efficacemente online dobbiamo tenere a mente un paio di accorgimenti. Pensateci, se vi trovate al bar a leggere un quotidiano, siete abituati a trovare testi molto lunghi e un quantitativo ridotto di immagini. Se vi trovaste davanti lo stesso quantitativo di parole su uno smartphone o su un tablet, probabilmente chiudereste il sito. Quindi il primo aspetto da tenere a mente è la lunghezza dei testi. Cercate di essere brevi, cercate di essere concisi, cercate anche di utilizzare periodi semplici, senza troppe subordinate o coordinate. Cercate di utilizzare un lessico fruibile, senza essere troppo particolareggiati. Prestate attenzione anche alla spaziatura, evitate i cosiddetti muri di testo. Inserite poi anche delle immagini all'interno dei vostri articoli di blog. Immagini che devono essere coordinate, devono essere accompagnate da una descrizione efficace. Per quello che riguarda invece i post sui social network, anche qui un paio di accorgimenti. Valgono gli stessi accorgimenti sulla lunghezza e sulla semplicità. Sentitevi liberi anche di utilizzare emoji o faccine, senza esagerare. E un'altra cosa molto importante è non utilizzare il maiuscoletto. Il maiuscoletto nel linguaggio web equivale all'urlare e non è molto ben percepito. Cercate anche di pensare cosa può essere utile effettivamente a chi vi legge. Evitiamo quindi delle formule standard come notizie eccezionali oppure restate sintonizzati. Cercate di raccontare qualcosa che parli di voi, della vostra attività, in altre parole che possa interessare un potenziale lettore. Altro aspetto molto importante è la coerenza tra immagine e contenuti. Il testo che accompagna un'immagine va da sé, deve fare riferimento all'immagine stessa. Deve poi essere ovviamente corretto dal punto di vista della grammatica e della sintassi. E soprattutto, altro aspetto molto importante, deve essere coerente col tono di voce che avete utilizzato fino ad ora sui vostri canali. Un ultimo aspetto che vi può aiutare per la creazione di copy, testi efficaci è fermarvi un attimo quando avete scritto il vostro materiale. Cercate di leggerlo ad alta voce e cercate soprattutto di medesimarvi in un potenziale cliente e capire se quello che avete scritto più o meno funziona e soprattutto risulta interessante per il vostro target.